Mi rincresce che sia andata così. Mi rincresce per lui, sembrava molto carino. Oh, Ted non ha colpa davvero. Hai veduto la faccia che ha fatto quando le abbiamo detto che stava per essere padre? Non scherzare su certe cose. Mamma, non parla voce grossa. So bene che tra poco ti metterai a fare il corredino. Non vedo che cosa ci sarebbe da ridere tanto. Se fossi in te penserei ad altro. Non aspetti un bambino? A un certo punto è questione di opinione. La mia opinione è che ne avrò uno. Posso anche sbagliare. Come hai potuto fare una cosa simile? Come hai potuto? Ho avuto il denaro, no? Ah, capisco. Bisognerà che ne dia una parte a Wally perché stia zitto, ma ne rimane abbastanza per me. Denaro. È per il denaro che vivi. Faresti qualsiasi cosa per il denaro, anche un ricatto. Oh, non esagerare. Non ti ho mai negato nulla. Niente che si potesse avere col denaro. Ma non ti è bastato, vero? Va bene, Vida, da ora in poi le cose muteranno. Oh, lo so bene che muteranno. Perché credi che mi sia messa in questo pasticcio? Perché credi che abbia tanto bisogno di denaro? Dimmelo perché. Vuoi proprio saperlo? Sì. E allora te lo dirò. Con questo denaro posso liberarmi da te. Vida! Da te, dai tuoi polli, dai tuoi budini, dalle tue cucine, da tutto ciò che puzza di grasso. Posso andarmene da questa trappola, da questa brutta mobiglia, da questa città, dai conti di cassa, dalle donne col grembiuline, dagli uomini vestiti in tuta. Vida, è la prima volta in vita mia che ti vedo come sei e sei vile, ripugnante. Credi perché hai fatto un po' di denaro e puoi permetterti una nuova pettinatura e dei vestiti costosi di trasformarti in una signora? Ma non è possibile, perché sarai sempre una povera donnetta da pochi soldi, il cui padre faceva il droghiere e la madre faceva la lavandaia. Con questo denaro posso partire da tutte le cose nauseanti che mi fanno pensare ai tuoi locali e a te. Vida! Dammi quel denaro. Nemmeno da morte. Ti ho detto di darmelo. Vattene, Vida. Porta via la tua roba da questa casa, se no butto tutto in mezzo alla strada, te compresa. Fuori di qui, se no t'ammazzo!